L'essenza dell'evoluzione dell'uomo Caro Paolo, che questo crocifisso possa sempre proteggerti Addio, ragazzo mio Mamma Tu eri il mio migliore amico E? E le cose cambiano Ascolta, questo è Rock Comunque non credo in Dio Credo in c'è che vale Tu hai rovinato gli armi più belli della mia vita E la mia reputazione è stata distrutta a causa tua Che cosa vuoi ancora da me? Vai via! Se ognuno di noi ritornasse nello stesso punto da dove è partito Forse capirebbe il vero senso del viaggio Dimenticavo le cose più importanti Grazie per il regalo che mi hai mandato Grazie per la visione! Grazie per la visione!